Bonsoir mon ami, sono Orazio, non è solo venditore di uccelli, è qui per questo. Vuoi un uccello cartellino? Io ti do un canello. Vuoi un rapace un po' neghiero? Ecco, pronto lo spacchiero. Se lo vuoi grande e grosso, non consiglio il pettinato. Se lo vuoi incartellato, lo puoi vedere imbalsamato. Qui c'è Orazio con gli uccelli di gaspizio e manco poco di supplizio. Caro Orazio, ti presento il mio amico Felice. La Chantilly. Caro Orazio, mia moglie. Sì, buonasera. Qualche buona notizia. I lavori per l'installazione della barriera procedono alla finalmente. Gli uccelli che mi avete dato da controllare, non tutti godono di buona salute. Ce ne sono due o tre che hanno la testa abbassata. Ed è notorio che gli uccelli con la testa abbassata non sono di qualità. È facile una cura ricostituente a questa che dovete alzare a mano! È facile a dirsi, facile, ma difficile a farsi. Comunque, no, però. E invece uccelli nuovi me ne hai procurato? Certo, per me reperire uccelli non è un problema. Tra i tanti, un picchio, un topo e una gazza. Una gazza? Che gazza? Sarà anche ladra, ma è di compagnia. Potete tenerla anche qui in salotto con voi. Ah, è già. E come tenga a casa, sciogliere di da casa, Madonna Orazio, ma mi avete delusa. Da voi mi sarei aspettato qualcosa di più originale. Ma la rarità. La rarità l'ho portata. Ah, ovvero, di che si tratta? Un incrocio tra un pappagallo e un cefalo. Un incrocio tra un uccello e un bello. Ma vola, sta nell'acqua. E vola nell'acqua, eh? È proprio la rarità. È la rarità. Ce l'ho solo io, è grande, rosso, con uno sguardo intelligente e due occhi gialli. Ma anche il tipo, non lo pigliamo. No, non lo potete pigliare, è ammalato. Ti non già mai degli occhi di interizia. Oh, puttarelle, piace pazzino. Signore mio, gli uccelli sono tutti di ottima qualità, vispi, sani e vegeti. Invece il vostro, se pur la vede, gli è spennata e non canta. Canta, canta, come canta, vi da sento come canta. Non è la vostra. Comunque io ora vado a vedere come procedono i lavori per l'installazione. Qui c'è Orazio, tu lo chiami e da per là il tuo uccello fa cantare. Vai, vai.